picchiare quanta volta, quindi capi baltarsi e fare pesare come figli ancora un lezzita. Grazie tempo, e sicuramente sta sciacquinare a mi dici, ma Concettina non si fa zita. Però mia figlia quando fa non lava minuto, perché sta sperando che mi questo pratico, che vicino di casa. Non si vede un maschio interessato a Concettina. Quando mi faccio si pizza. Che mi ruba più fastidio, sono i tipi come signora Santa, che da costruire un muro se è nudo, si vanta per tutto il paese. Ma non ci voglio proprio pensare, per favore. Chi è? Che un po'. Permesso, posso? Oh, buongiorno, sono fantastici. Sono Nicola, l'inviato dell'Enel. Dovrei effettuare un controllo, ma mi scusassi, ma che un neocontatore come un video? È un contatore a Gabbana, ma chi c'è che non va? Se chi te la fosse fuori, ti resti faccio faccia a vedere. Signora Nina, mi sì! Ciao Enza! Ciao Enza, come stai? Ciao Nicola, ciao Benone! Signora Nina, ma me la cercare! Ora signor, ma quanti vi hanno usciti? Certo, una volta acceso un passaggio ed è andata carusa. Voglio a Lene, l'unica lascio Concettina. E una volta mi ha detto un passaggio a mia Ida. Si ricorda quando si ci dovranno l'udienza su casa Cruciova, che era la figusicca? Ah, sì! Ora ci penso. Povero così. Si bruciò pure a scecca, povera Armando. Mi vicino a pena. E mi ricordo come se fosse oggi. La puzza che faceva tra scecca bruciata. Ma comincio a pensare cose dette, ah, mischino, si rovinò. Scusate, ma questo Ficusicca, che nome strano chiave? Ficusicca, è Angiulia, sicca, ma dove c'è il ricordo? Certo con nome manco scherzo, non è meglio l'Angiulia, ma... Cosa lei conosce a mia figlia? Come c'è una cruciale? Signora, sicuramente la conosco di vista, ma è abbastanza simpatica. Lei è sposata, maritato, zitto, tutto? Ma mi chiuriunci! Adesso il mio fidanzato, zitto! Comunque, scusasse, mia, e tu Enza, vieni qui che zia? Via due. Ah, ecco la cappettina in tuo paese, lo conosco io. Quanti presentazioni! Ora un dubito, prima che conosce lei. Ancora un'ora? No, ancora è presto. Comunque, ragazzi, dato che io non approfitto, lo sapete che mi succede quando attacca le vacici? Alle vacici? Che fischio? E poi tu sai fare un cranio. Così che attaccò alle vacici? Questo vuol dire alla vacici, chi dà per lavare i panni? Pieno di stagioni, e parliamo io. Comunque, io ferro di stirare a domanda e si stacca la luce, ma perché è? Signora, veramente non saprei, i motivi sono tanti. Che fa? Proviamo la caletta, sul testuto però. Ragazzi, proviamo così attacchiamo tutto. Se provate. Abbiamo l'appuntamento e arrivi in ritardo. Che fece aspettare fuori nei tempi. Quindi il capitano della topetta faccia e poi con una scusa per non ne sa tu. Ma poi sua per cos'è che colpa, signora Nina? Poveresti cascatocchi, contaturi! Chi scattò? Come il restitutore che scattò? Non mi sa un balcone. Ma spiegata. Avanti, non facesse spiritoso, finché si leva luci. Signora, dopo aver controllato, secondo me c'è poca potenza. Perché non provo a fare una domanda di ora? Ma con l'aumento di pensione, ma che incredibilmente la pensione! Ma chi capio? Quasi figli, la vita testa sempre un cacio. Capite che tu come una buona? Signora Nina, perfetto! È il caso, gli avanti! Ah, tu cazzi! E io che adesso che ci capiti! Buongiorno! Buongiorno, comunque scusate signora, arrivederci signora. Arrivederci, Ciao arrivederci! Enza. Ciao, Arrivederci Nicola! signora. Arrivederci! Ciao, Nicola! Vuoi essere tua? Non ti ciao di Allen! Zitto, c'era anche per Casanelli,
E tu si presentò a capo di giurare con sappi chi. Poi arrivò Enzo e non conoscia cosa fu.